CEREDO UNO SPERADO Va via! Dov'è Tecla? Tu non hai paura di stare tutta sola in una casa così grande? Vieni con me. Non l'ho scelto io. Io ne ho visti gli uomini che morivano e non l'ho mai vista l'anima. Era stanca di soffrire. E' la mia vita. Una fossa dove mi hanno sebellito fin da bambina.